reading from the prophet Isaiah. Thus says the Lord to his anointed, to Cyrus, whom he has taken by his right hand to subdue the nations before him and strip the loins of kings, to force gateways before him that their gates be closed no more. It is for the sake of my servant Jacob, Israel, my chosen one, that I have called you by your name, conferring a title, though you do not know me. I am the Lord, unrivaled. There is no other God besides me. Though you do not know me, I arm you that men may know from the rising to the setting of the sun that apart from me, all is nothing. Dal libro del profeta Isaia. Dice il Signore del suo eletto di Gilo. Io l'ho preso nella destra per abbattere davanti a lui le nazioni, per sciogliere le cinture ai fianchi dei re, per aprire davanti a lui i battenti delle porte, e nessun portone rimarrà chiuso. Per amore di Giacobbe, mio servo e di Israele, mio eletto, io ti ho chiamato per nome, ti ho dato un titolo, sebbene non mi conosca. Io sono il Signore e non c'è alcun altro. Fuori di me non c'è Dio. Ti renderò spedito nell'agire, anche se tu non mi conosci, perché sappiano dall'Oriente fino all'Occidente che non esiste Dio fuori di me. Io sono il Signore e non c'è alcun altro. Del libro de Isaías. Así dice el Señor a su ungido, a Ciro, a quien lleva de la mano. Doblaré ante él las naciones, descenderé las cinturas de los reyes, abriré ante él las puertas. Los valientes no se despegarán, por mi siervo Jacob, por mi escogido Israel. Te llamé por tu nombre, te di un título, aunque no me conocías. Yo soy el Señor, no hay otro. Fuera de mí no hay Dios. Te pongo la insignia, aunque no me conoces, para que sepan, de oriente a occidente, que no hay otro fuera de mí. Yo soy el Señor, no hay otro. Lesung aus dem Buch Jesaja. So spricht der Herr zu Kyros, seinem Gesalbten.